vecchia città, rossa di muvere e torrida, arsa sulla pianura sterminata della costa torrida, con il lontano refrigerio di colline verdi e molli sullo sfondo, archi enormemente vuoti di monti sul fiume, impaludato in madre stazione d'onde. Sangue di nere zingare, mobili e silenziose sulla riva. Tra il barbaglio lontano di un cammino tane, forme nude di adolescenti e il profilo e la barba giudaica di un vecchio è un tratto dal mezzo della notte. Le zingare e un canto dalla palude afona una nemia primordiale, monotona e irritante, e del tempo fu sospeso il corso. Inconsciamente io levai gli occhi alla torre barbara che dominava gli ali lunghissimi dei platani. Sopra il silenzio fatto intenso, essa rivedeva il suo volto lontano e selvaggio, mentre le visioni lontane erano sensazioni oscure e violente, un altro, anch'esso mistico e selvaggio, mi ricorreva a tratti alla mente. Laggiù avevano tratto le lunghe vesti mollemente verso lo splendore vago della porta, le passeggiatrici, le antiche. La campagna intorpidiva allora nella rete dei canali, fanciulle dalle bocciature agili, dai profili di medaglia, sparivano a tratti sui terrettini dietro gli svolti verdi. Un tocco di campana, argentino e dolce, di lontananza, la sera. Nella chiesetta solitaria, all'ombra delle modeste navate, io stringevo lei dalle carni rose e dagli accesi occhi fuggitivi. Anni e anni e anni fondevano nella dolcezza trionfale del ricordo. Inconsciamente, colui che io ero stato si trovava avviato verso la torre barbara, la mitica custode dei sogni dell'adolescenza. Saliva al silenzio delle stradupole antichissime lungo le mura di chiese e di conventi. Non si udiva il rumore dei sorpassi. Una piazzetta deserta, casupole schiacciate, finestre nude, al lato in un palmino enorme, la torre, otti cuspide, rossa, impenetrabile, arida. Una fontana del Cinquecento taceva inaridita, la lapide spezzata nel mezzo del suo convento latino. Si svolgeva una strada acciottolata e deserta verso la città. Fu scosso da una porta che si spalancò, dei vecchi, delle forme oblique, ossute e mute, si accalcarono,
spingendosi, quei gomiti perforanti, terribili, nella gran luce, davanti alla faccia barbuta di un frate che sorgeva davanti a una porta, sostavano in un inchino trepidante, servile, strisciava via, mormorando, rialzandosi poco a poco, trascinando uno ad uno le loro ombre lungo i muri rossastri e scalcinati, tutti simili ad ombra. Una donna, dal passo dondolante e dal riso incosciente, si univa e chiudeva il coltello. Strisciavano le ombre lungo i muri rossastri e scalcinate, e mi seguiva autonoma. Diresse alla donna una parola che cadde nel silenzio del grigio. Un vecchio si voltò a guardarlo con un sguardo assurdo, lucente e vuoto. E la donna sorrideva sempre di un sorriso molle nell'aridità meridiana. Ebete il sole nella luce catastrofica. Non seppi mai come, costeggiando torpi di canali, rividi la mia ombra che mi derideva nel fondo. Mi accompagnò per strade male odoranti, femmine cantavano nella calatura. Ai confini della campagna una porta incisa di colpi, guardata da una giovine femmina in veste rosa, pallida e grassa, la attrasse. Entrai. Un'antica e opulenta matrona dal profilo di montone, con i neri capelli agilmente attorti sulla testa sculturale, barbaramente decorata dall'occhio ripido come da una gemma nera, dagli sfaccettamenti bizzarri, sedeva. Agitata da grazie infantili che rinascevano con la speranza tra impressa da un mazzo di carte lunghe, muse, strane, teorie di regine languenti, re, fanti, armi e cavalieri. Salutai, e una voce conventuale, profonda e meno drammatica, mi rispose, insieme ad un grazioso sorriso aggrinzito. Distinsi nell'ombra la cancella, che dormiva con la bocca semiaperta, rantolante di un sonno pesante, seduto il bel corpo, agile e ancorato, se l'è dignato. Sfilava monotona ai miei orecchi. Antichi ritratti di famiglia erano sparsi sul tavolo puntuoso. L'agile forma di donna dalla bella e ambrata stesa sul letto ascoltava curiosamente, poggiata sui gomiti come una sfinge. Fuori gli orti verdissimi, tra i muri rosseggianti,
noi soli tre, vivi nel silenzio del bianco. Era intanto calato il tramonto e avvolgeva del suo oro il luogo, commosso dai ricordi e pareva consacrato. La voce della rufiana si era fatta man mano più dolce, la sua testa di sacerdotessa orientale compiaceva a pose languenti. La magia della sera, languida amica del criminale, era galeotta delle nostre anime oscure, i suoi fastigi sembravano promettere un regno misterioso. La sacerdotessa dei piaceri sterili, l'ancella ingenua e avida, e il poeta si guardavano. Anime infeconde, inconsciamente cercanti il problema della loro vita. Ma la sera scendeva, messaggio d'oro dei brilli freschi della notte. Venne la notte e fu compita la conquista della cella, il suo corpo ambrato, la sua bocca vorace, i suoi ispidi neri capelli attratti, la rivelazione dei suoi occhi atterriti di volontà intricarono una fantastica vicenda. Mentre più dolce, già presso a spegnersi, ancora regnava nella lontananza il ricordo di lei, la matrona, sua dente, la regina della sua linea classica. E l'ancella, l'ingenua Maddalena dai capelli ispidi e dagli occhi brillanti, chiedeva in sussulti dal suo corpo sterile e dorato, crudo e selvaggio, dolcemente chiuso nella umiltà del suo mistero. Si affacciavano ai cancelli d'argento delle prime avventure le antiche immagini addolcite da una vita d'amore, a proteggermi ancora col loro sorriso di una misteriosa, incantevole tenerezza. Si aprivano le chiuse aule dove la luce affonda uguale dentro gli specchi all'infinito, apparendo le immagini avventurose delle cortigiane nella luce degli specchi, impallidite nella loro attitudine di sfingi. E ancora tutto quello che era arido e dolce, sfiorite le rose della giovinezza, tornava a rivivere sul panorama scheletrico del mondo. Nell'odore empirico di sera di fiera, nell'aria gli ultimi clangori debole, antichissime fanciulle della prima illusione, profilarsi
sui ponti gettati dalla città al sobborgo, nelle sere dell'estate torrida, volte di tre quarti, udendo dal sobborgo il clamore che si accentua e annuncia le lingue di fuoco delle lampade inquiete a trivellare l'atmosfera carica di luci orgiastiche. Ora addolcite nel già morto cielo dolci e rosate, alleggerite di nuvole. Ricordi di zingare, ricordi d'amori lontani, ricordi di suoni e di luci, stanchezze d'amore, stanchezze improvvise sul letto di una taverna lontana, altra, culla, avventurosa di incertezza e di rimpianto. Così, quello che era ancora arido e dolce, sfiorite le rose della giovinezza, sorgeva sul panorama scheletrico del mondo. Rossa nell'aria, e quando il camminare accanto ci aveva illanguiditi, esaltandoci di una nostra troppo diversa bellezza, lei, fine e bruna, pura negli occhi e nel viso, perduto nel barbaglio della collana con il nudo, camminava un attratto inesperta, stringendo il ventaglio. Fu attratta verso la baracca. La sua vestaglia bianca a fini strappi azzurri ondeggiò nella luce diffusa, e io seguì il suo pallore segnato sulla fronte dalla frangia notturna dei capelli. Entrando dei visi bruni di autocrati, rasserenati dalla fanciullezza e dalla festa, si volsero verso di noi profondamente limpidi nella luce. E guardammo le vedute. Tutto era di una irrealtà spettrale. Panorami scheletrici di città, morti bizzarri che guardavano il cielo in pose legnose. Un'onda rischia di gomma respirava sommessamente e volgeva attorno gli occhi nigro, e l'odore acuto della segatura che felpava i passi, e il sussurrio delle signorine attonite di quel mistero. E così Parigi è corona, la battaglia di Montreuil. Noi guardavamo intorno. Doveva essere tardi. Tutte quelle cose viste per gli occhi magnetici delle lenti, in quella luce di sogno. Immobile presso me, io la sentivo di straniera, mentre il suo fascino si approfondiva sotto la frangia notturna dei suoi capelli. Si mosse e io sentì una punta d'amarezza posto consolata, che mai più le
dove sarei stato accanto. La seguì dunque, come si segue un sogno che si ama vano. Così eravamo divenuti a un tratto, lontani e stranieri, dopo lo strepito della festa davanti al panorama scheletrico del mondo. Restavano ancora senza risposta. Allora lei, spinta dalla nostalgia, ricordava a lungo il passato. Finché la conversazione si era illanguidita, la voce era taciuta intorno il mistero della volontà. Aveva rivestito colei che lo rievocava. Sconvolto, le lacrime agli occhi, io in faccia alla tenda bianca di Trina seguivo ancora delle fantasie bianche. La ruffiana era sparita, l'avevo sentita passare con uno sfioramento silenzioso, struggente. Avanti alla tenda gualcita di prima, la fanciulla posava ancora sulle ginocchia prate, piegate con grazia di cinema. Le bolognesi somigliavano allora a medaglie siracusane e il taglio dei loro occhi era tanto perfetto che amavano sembrare immobili a contrastare armoniosamente coi lunghi riccioli bruni.
Era facile incontrarle la sera per le vie cupe, la luna illuminava ancora le strade. E Faust alzava gli occhi ai comignoli delle case che nella luce della luna sembravano punti interrogativi. E restava pensieroso allo strisciare dei loro passi che si attenuavano. Dalla vecchia taverna che raccoglieva gli scolari gli piaceva udire, tra i calmi conversari dell'inverno bolognese, frigido e nebuloso come il suo, e lo schioccare dei ciocchi e i guizzi della fiamma sull'ocra, i passi frettolosi sotto gli archi prossimi. Amava allora raccogliersi in un cantuccio, mentre la giovine ostessa, rosso il guarnello e le belle gote sotto la pettinatura fumosa, passava e ripassava davanti a lui. Faust era giovane e bello. In un giorno come quello, dalla saletta rappezzata, tra i ritornelli degli organi automatici e una decorazione floreale, dalla saletta udivo la folla scorrere e i rumori cupi dell'inverno. Oh, vero giovine, la mano mai quieta poggiata a sostenere il viso indeciso, gentile di ansia e di stanchezza. Restavo allora il mio enigma alle sardine levigate e flessuose, consacrate dalla mia ansia del supremo amore, dall'ansia della mia fanciullezza tormentosa, assedata. Tutto era mistero, era la mia fede. La mia vita era tutta un'ansia del segreto delle stelle, tutta pinarsi sull'abisso. Era un bello di tormento, inquieto, padre, assetato, errante, dietro le larve del mistero. Su quel paesaggio profondo e spiarlo
risvanire dietro le lance immobili degli aventi. Il povero ignudo, felice di essere povero ignudo, di riflettere un istante il paesaggio quale ricordo incantevole e orrido in fondo al mio cuore, salivo e giunsi là, fin dove le nebbie delle Alpi mi sbarravano il cammino. Una fanciulla nel torrente lavava e cantava nelle nevi delle bianche Alpi. Si volse, mi accorse, nella notte mi amò. E ancora sullo sfondo le Alpi, il bianco, delicato mistero. Nel mio ricordo si accese la purità della lampada stellare, brillò la luce della sera d'amore. Lavava e cantava nella neve delle bianche Alpi, le lacrime salivano ai miei occhi al ricordo. Riudivo il torrente, ancora lontano, crosciava, bagnando antiche città desolate, lunghe vie silenziose, deserte con dopo un saccheggio. Un calore dorato nell'ombra della stanza, una chioma profusa, un corpo rantolante, rogo, nella notte mistica dell'antico animale umano. Dormiva la cella, dimentica nei suoi sogni oscuri, come un'icona bizantina, come un mito arabesco. Imbiancava in fondo il pallore incerto della tenda. E allora, figurazioni di grandissima libera vita, di enormi miti solari, di stragi, di orge, si crearono avanti al mio spirito. Rivedi un'antica immagine, una forma scheletrica, vivente per la forza misteriosa di un mito barbaro, gli occhi gorri cangianti, vividi di linfe oscure, nella tortura del sogno il corpo vulcanizzato, due chiazze, due fori di palle di moschetto, sulle sue pannelle estinte. Nella capanna, mentre una candela schiariva il terreno, in faccia a me una matrona selvaggia mi fissava, senza batter ciglio. La luce era scarsa sul terreno nudo, nel fremere delle chitarre, al lato sul tesoro fiorente di una fanciulla, la vecchia stava ora aggrappata come un ragno, mentre pareva sussurrare all'orecchio parole che non udivo, dolci come il vento senza parole della pampa che sommerge. La matrona selvaggia mi aveva preso. Il mio sangue tiepido era certo bevuto dalla terra. Ora la luce era più scarsa sul terreno nudo, nell'alito
metallizzato delle chitarre. A un tratto la fanciulla liberata esalò la sua giovinezza, languida nella sua grazia selvaggia, gli occhi dolci e acuti come un gorgo. Sulle spalle della bella selvaggia si illanguidì la grazia all'ombra dei capelli fluidi, e la chioma augusta dell'albero della vita si tramò nella sosta sul terreno nudo, invitando le chitarre in lontano sonno. Dalla banda si udì chiaramente un balzare, uno scalpitare di cavalli selvaggi. Il vento si udì chiaramente levarsi, lo scalpitare parve perdersi sordo nell'infinito. Bravo.